con il maggiore di Rezze nel territorio dell'UNESCO, l'uomo giusto nel posto giusto? Sì, buongiorno a tutti. Sì, vengo da un'esperienza al Comando Carabinieri Tutela dell'Ambiente, comandavo il NOE di Udine per 6 anni. Diciamo sì, l'uomo giusto al posto giusto perché visto il patrimonio UNESCO recentemente dato alle colline del Coneglianese, mi sembra giusto improntare anche la mia direzione qui a una tutela dell'ambiente, anche se devo dire nei primi giorni su questo territorio la situazione è abbastanza sotto controllo. L'impronta della compagnia è quella di stare vicino al cittadino, cosa fondamentale, mantenere il livello di qualità della vita presente sul territorio, elevatissimo, così come in Friuli del resto, e far sì che il cittadino possa sentirsi tranquillo. La percezione della sicurezza è quello che noi andiamo a far raggiungere, perché noi lavoriamo per quello, lavoriamo quotidianamente, la cittadinanza deve sentirsi sicura perché lo è, fondamentalmente lo è. I carabinieri sono qui apposta per quello e tant'è vero che noi, la nostra policy istituzionale è quella di vicinanza al cittadino e lo faremo, lo abbiamo fatto e continuiamo a farlo. Particolari criticità no sul territorio, anche perché i miei colleghi precedentemente hanno lavorato benissimo e ho la possibilità di poter lavorare tranquillamente. Faremo un focus sulle attività criminali qualora ci fosse sul territorio, ma per il momento, vista anche da un punto di vista da cittadino comune che gira i nuovi territori, la situazione è abbastanza tranquilla e serena.